Un terreno di oltre 3.000 metri quadri adibito a discarica e a deposito di rifiuti di tipo edile il cui smaltimento deve avvenire secondo la normativa prevista dal testo unico ambientale. Il terreno è stato individuato nel comune di Canna Longa dai carabinieri del Parco Nazionale Cilento, Vallo di Diano e Alburni che hanno provveduto a dare seguito all'ordinanza di sequestro emessa dal Tribunale di Vallo della Lucania su disposizione della locale procura che ha ritenuto fondati gli elementi emersi nel corso della fase investigativa. Secondo quanto emerso, pare che il terreno, sito a Canna Longa e precisamente in un'area di particolare pregio ambientale e naturalistico, peraltro ricadente nel perimetro dell'area protetta del Parco, veniva utilizzato come deposito di materiale edile. Il deposito di rifiuti è stato individuato dai militari dell'ambito di apposite attività di indagine finalizzate alla prevenzione e repressione delle violazioni paesaggistiche ed ambientali. Da controlli più approfonditi eseguiti in una fase successiva è emerso che una ditta operante nel settore edile e della realizzazione di opere di scavo e movimentazione terra, nell'attività di gestione di terre e rocce, aveva omesso di adottare gli adempimenti previsti dal testo unico ambientale e dal regolamento che disciplina proprio la gestione delle terre e delle rocce. Da qui la decisione della Procura della Repubblica di Vallo della Lucania di disporre il sequestro dell'area di 3.300 metri quadri, anche in quanto è stato constatata una recente movimentazione e prelievo di materiale dal sito di deposito, senza le necessarie autorizzazioni e dunque ritenuta come gestione illecita di rifiuti consistenti in terre e rocce misto a terreno vegetale, peraltro anche privo delle analisi di laboratorio necessarie. Il responsabile è stato inoltre deferito all'autorità giudiziaria per attività di gestione di rifiuti non autorizzata. I controlli proseguiranno anche nei prossimi giorni in stretta sinergia tra Carabinieri del Parco e Procura della Repubblica di Vallo della Lucania.